Allora, oggi andiamo in vetta a Montecimino, siamo qui nel Vitervese, 100 km da Roma, quindi non ci vuole niente con la Cassia, ci si mette un attimo, ci siamo fermati un attimo qui a comprare un po' di salsiccette, un po' di coppiette, che sgranocchiamo nel bosco come è nostro solito, e il meteo non promette benissimo, potrebbe piovere oggi, infatti ci rovina sempre tutti i piani, ci sono tanti posti dove vorremmo andare, però non è molto carino, abbiamo deciso di passare questa giornata tranquillissima tra la faggetta da noi amata e il lago di Vico. Siamo arrivati di qua, si può andare a vedere la rupe tremante, su cui abbiamo già fatto il video, quindi potete andare a cliccare qua. Per Montecimino 15 minuti, direi che sarà una scalata più breve di tutte mai fatte. Vabbè, ci rilassiamo oggi, dai. Chi vorresti incontrare tra questi? Tra faina assolutamente, 8. 9 è gufo, mi sa, vero? O civetta? No, all'occo, sarà proprio prettamente notturno, ok, quindi non lo possiamo incontrare. Guarda che belli scogliettolini, sì. Sì, questo no, grazie, è stato scorpione, è stato scorpione, possiamo pure non guardarlo. Sì, questo è un tratto selvatico, non rimane dov'è. Sì, questo è un tratto selvatico, non rimane dov'è. Allora, che ti va di mangiare? Perchè? Ok, ok, ok. Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Dove dobbiamo andare? Quando è arrivata alla cima del Monte Cimino c'è una torre e quella è la cima anche se non è segnalata, non c'è croce, non c'è l'altitudine raggiunta, non c'è niente è proprio una torre osservatorio geografico militare Dopo Monte Cimino abbiamo deciso di fare una piccola sosta qui a Pitorchiano, ci erano uno dei più bei borghi medievali in Italia Siamo pronti per una rapina Alla prossima La Pitorchiano non è enorme, è proprio piccola piccola, abbiamo 10 minuti girato un po' tutto Molto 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 bello, ecco qua tra i tanti il belvedere, bellissimo Poi dici che non ti viene fame Alla prossima Alla prossima Alla prossima